No, Matthew, sei distante. Matthew, cosa stai facendo? L'ho passata a sbarra perché passa un altro treno. Sei abbassata la sbarra perché cosa succede? Passa un altro treno. Un altro treno? Ma un treno merci o un treno passeggeri? Un treno merci passa Ok, stai qui però, al di qua della sbarra. Lasciata a sbarra. Pronto? Arriva il treno. Adesso lo vediamo. Sono ferme le macchine. Tutte rosse. Senti, C'è parecchia aria. la pancia, la spada. Eccolo che arriva, Matthew. Arriva da Portogallo. È un treno locale. Sta rallentando, va in stazione. Non le mani sul meccanismo, però, distante, Matthew. Deve alzare la sbarra lui. L'hai alzata tu la sbarra? Attenzione che ci sono le auto. Fermo, fermo, che ci sono... Distante dal treno. Distante, distante, in parte, stai in parte. Passiamo. Mhm. Passiamo. Pronto? Andiamo via? Passiamo oggi. Adesso bisogna mettere sul casco anche, va bene?